Fischia Zangara, è cominciata la sfida dello stadio Antonio Carrano tra Santa Maria e Real Aversa Poi a destra, dietro passaggio sbagliato, attenzione Tandara! Clamorosa occasione per Tandara C'è la Versa che si proietta in aria con Gassama, miracolo di grieco Gassama Poi il colpo di testa, scheggia la traversa, doppia occasione per la formazione normanna Morlando, accelera Morlando, manda vuoto Schiavi, Morlando la mette dietro Bonanno, alto anche lui, sopra la traversa Ferrante prende il tempo a Crispino, Ferrante la mette dentro per Bonanno E anche stavolta non prende lo specchio della porta Arriva Di Mattia, il traversone, Bonanno, forse c'è un tocco con le mani, protestano Ancora Bonanno, Bonanno per Johnson! Del Preti alla meglio, ancora Cavallo che si trova adesso a sinistra Cavallo, conclusione sull'esterno della rete Bonfini la rimette Poi Grieco in due tempi Pallone per Cavallo Il piattone, pallone sul palo E poi Ferrante subisce fallo E allora si comincia Con il primo pallone manovrato proprio dalla Santa Maria I due centrali sono pari, attenzione perché Ventura, subito la conclusione Ferrante, Tandara, Tandara, Bonanno, Bonanno, direi tutto regolare Ancora una buona opportunità Ventura contro di lui, in due tempi Giovanni Grieco Al 37 Bonanno, pallone fuori Partì opposta la conclusione di Cavallo Del Vecchio davanti al portiere Del Vecchio, Iguantoni di Grieco in calcio d'angolo E arriva adesso il triplice fischio Finisce 0-0 allo stadio Antonio Carrano di Santa Maria di Castellabate Per il Santa Maria Un'altra occasione sprecata Grazie a tutti Grazie a tutti La Chm comumera witnesses Grazie a tutti